Al muro, sinistra 2 più lunga, per, dentro 3, per, sinistra 3, 80, destra 4, 50, sinistra 2 più, subito, tornantone destro, per, destra 3 più, tieni, in sinistra, destra 3, in sinistra 3 più, 20, allo specchio, tornantone sinistro, 20, tornante destro, per, destra piena, in sinistra 3 più, 50, 3 più, 50, accendo sinistro, in destra 2 più, in, sinistra 2 più, apre, in sinistra piena, 30, al rai, ritarda, destra 2 più, chiude, in, destra piena, 50, sinistra 3, apre o su, ecco il 3, apre, 30, sinistra, destra 4, in sinistra 3 più, 3 più, 20, sinistra 3 più, per, destra 3, in sinistra 3, per, destra 3 più, per, sinistra 4, 30, e a carterio, sinistra 3, tieni, in destra piena, 3, tieni, in destra piena, 50, sinistra 2 più, tieni, subito, destra 3, 2 più, tieni, subito, destra 3, in, sinistra 3 più, 30, accendo sinistro, in destra 3, accendo sinistro, in destra 3, accendo sinistro, in destra 3, per, sinistra piena, destra 3 più, per, destra 3 più, per, destra 3 più, in sinistra 3, più, in sinistra in destra 2 chiude, destra 2 più chiude, per sinistra piena 50, sinistra 4, 80, alla zebra sinistra 2 più apre, alla zebra sinistra 2 più apre, 20 a vista, tornantone sinistro, tornantone sinistro per, destra piena 80, sinistra 4 subito, tornantone destro 100, ecco il tornantone destro 100, sinistra 3 più, al palo chiude un po', sinistra 3 più, al palo chiude un po', per destra 3 più, in sinistra 3 più, destra 3 più, sinistra 3 più, in destra piena, vai, tornante sinistro, ritardo al tornante sinistro, fa destra piena, per accenno destro, in sinistra 3 più, lunga, chiude a fine muro, 3 più lunga, che chiude a fine muro, per, destra 2 più, apre, per, accenno sinistro, in destra 3 più, lunga, ecco il 3 più lungo, per, chi guarda a rai, sinistra 2 più, a rai, sinistra 2 più, in destra 3, in sinistra 3, in destra 3, sotto sinistra 2, apre, sotto sinistra 2, apre, in destra 3, lunga e chiude, destra 3, lunga, chiude, per, sinistra 2 più, in destra sinistra piena, subito il tornantone destro, subito il tornantone destro, cento, sinistra 3 più, in attento accenno destro, subito a destra 2, più chiude, distra 3 più inattento al cielo destro il surdo destra 2 più chiude in distra 3 lunga in distra 3 più in destra 3 distra 3 più in destra 3 80 vista e attento allo sconnesso in distra 3 due tempi distra 3 due tempi distra 2 più apre 20 tornante sinistro 3 apre 20 tornante sinistro siamo un secondo sopra in destra 2 più apre destra 2 più apre pare sinistra 4 50 sinistra 2 più ecco il 2 più lo che voglio in terra in accendo sinistro in destra 3 30 3 qua 30 sinistra 3 più 20 destra 2 più tieni sinistra 3 2 più tieni sinistra 3 indisi per sinistra 3 indisi sinistra 3 più tieni destra 3 più tieni indisi sinistra destra piena 30 sinistra 3 tieni subito torna antone destro 3 tieni subito torna antone destro 50 50 sinistra piena 50 sinistra 4 per destra piena 30 destra 3 30 destra 3 per sinistra 3 più lunga diventa tornante sinistra albiri tra più lunga diventa tornante sinistra albiri per destra 2 più lunga apre destra 2 più lunga e apre 20 destra 3 apre per sinistra 3 più 20 sinistra 3 più destra 3 per accendo sinistro in destra 3 più ecco accendo sinistro in destra 3 più 50 sinistra 3 per destra 3 più 50 sinistra 3 due tempi ecco il 3 due tempi inner destra 3 30 ecco il destra 3 30 destra 3 subito inversione destra sporca inversione dita sporca uso sinistro destra destra piena 50 sinistra 3 breve subito destra piena 3 breve subito destra piena 30 destra 3 subito sinistro 2 più subito sinistro 2 più inner destra 3 30 destra 3 in sinistro 2 più ecco il destra 3 sinistro 2 più in destra 2 più in sinistro 3 in destra 3 più eccola qua il destra 3 più esiste 2 più chiude 2 più chiude 50 ritardo destra 3 diventa 2 chiude a fine muro diventa 2 chiude a fine muro 20 sinistro 2 più 30 sinistro 2 più per destra piena in sinistro 3 in sinistro 3 in sinistro 3 in sinistro 2 più per senta che sporca per sinistro 4 nelle case 30 sinistro 3 tieni subito dentro 2 più 3 tieni subito dentro 2 più per sinistro 2 più chiude in destra 3 subito sinistro 3 più tieni sinistro 3 più tieni in destra piena per sinistro 3 diventa 2 più alla zebra 2 più alla zebra per 2 destra piena per sinistro 4 lunga diventa 3 secondo giallo sinistro 4 lunga diventa 3 secondo giallo sento che lo vedi male secondo giallo per sinistro 2 più taglia sinistro 2 più taglia in sub subito sinistra 2 più, subito sinistra 2 più, in e destra 2 più taglia, sporca, in sinistra 2 più, in per destra 3 più, 30, ritardo a destra 2 più, ritardo a qua a destra 2 più, 30, dosso in sinistra 3, in sinistra destra piena, 8 e 36, 37. Senti, abbiamo perso un po' di tempo all'inversione, il primo intermedio, il 1 sopra.